non è dare risposte, ma porsi nuove domande. Se vai dal cartomante per farti leggere i tarocchi, devi portare 1 chilo d'arance. Ambiente tipico del sensitivo, musica del Buddha Bar, profumo di incenso di sandalo. Perché devo pagare uno per sentire l'odore di piedi? Ma c'è un motivo per cui l'incenso acceso, il tipo, per spillarti i soldi, ti deve incensare per bene. Quando lo devi pagare, meglio non chiedere la fattura, magari te la fa davvero, vai a casa, il criceto, stecchito. Ma perché vuoi spendere 300 euro per sapere del lavoro, della fortuna, delle amicizie? Il sesso! Vuoi sapere del sesso? Lui ti guarda con una faccia che sembra che dica si vede che non trovi dal 91, mese più, mese meno. Fammi vedere la mano, ti fa. Sei single, vero? Bravo, ma c'è la lettura della vita, del destino. Ma guarda che calli che c'è! Il signore l'ha capito, Ma la filosofia si interroga in un toto, che non vuol dire che fa domande sulla schedina, sulla vita del single alla mia età. Cucina del single professionista, c'è la crisi, ci sono gli sconti, 4 saldi in padella, ma il punctum dolens, che non vuol dire che ti ha morso un'ape, è che per trovare qualcosa di commestibile devi fare la caccia al tesoro. Apri il frigo, che fa concorrenza all'Alaska in quanto deriva dai ghiacci, lo apri, ti guarda con questa lucina, con questi occhietti così, no? Che ti fanno flap flap, ti fa venire i sensi di colpa, sembra che ti dica e dammi da mangiare. Il bagno è un parco naturale, è un'oasi nazionale protetta dalla FAO, crescono batteri rarissimi. L'altra mattina mi ha telefonato il Ministero degli Interni, io dico, cazzo, e alla cancelliera, mi fa, ma dobbiamo fare dei prelievi in caso di guerra batteriologica, che poi non sai mai come e dove usare prodotti per le pulizie, chiedi all'altra voce e ti risponde qua. 1° gennaio, propositi del nuovo anno, pulire casa entro Natale. Ma finalmente si arriva nel centro nevralgico, il soggiorno. Per entrare, devi avere il permesso di soggiorno. Fai vedere ai ospiti la cerbiattina di turno, ne fai vedere queste sono le posi della Zimbosca, non sa neanche come si pronuncia. Di qua c'ho l'Alta Merino. Ma la mia poetessa preferita è Jessica Rizzo. Fa di quei versi in stanze, in tutte le stanze. So che sta scrivendo il libro della sua vita, ma senza immagini, come fa? Cosa c'ha da dire? Ma vedete, la filosofia serve anche per interrogarsi su Parma, la mia città. Dovete sapere che a Parma hanno esteso le strisce blu così tanto che in città è arrivato il mare. E si vive bene, sì. Ti fanno sentire un re aumentando l'IMU come se abitasse a Versailles. E la filosofia si deve interrogare sulle cose dolorose che avvengono in questo paese, per esempio la corruzione. Hanno finalmente capito come risolvere i problemi del mezzogiorno, è facile, dai. Si risolvono a mezzogiorno, mangiandoci su. I telefonini di molti politici, non so se avete notato, comunque sono dotati di una funzione aggiuntiva. Oltre all'avviso di chiamata c'è l'avviso di garanzia. E guai a dire uno di questi che ruba, c'è da stare attenti perché parte per la tangente. E i finanziamenti dei partiti, quelli partono, certo, per partire partono, per il rimborso della Nutella, dei massaggi cinesi. I Colminetti si è fatta rimborsare l'acquisto del libro Mignottocrazia e non l'ha neanche capito. Certo, non tutto è così corrotto alla fine, non è che tutto così marcio. Avete bisogno di soldi? C'è Montepaschi, ma bisogna fare molta attenzione. Fidarsi è bene, chiedere un fido è peggio.